E' un detto anche vetusto quello Perché ci sono anche molti uomini che sono assolutamente incapaci di guidare Anzi sono anche pezzo Ma i vecchi col cappello quello ti potrei dare ragione Però le donne ce ne sono tantissime Giusto per dire Buddha Vatti a vedere Danica Patrick Che è una pluricampionessa di NASCAR Figa Che è bravissima Se non mi sbaglio in Formula 2 o 3 c'è anche una donna che corre E che batte anche gli uomini quindi Guarda secondo me quelli sono luoghi comuni Che non so neanche perché siano stati inventati Perché ripeto Ci sono assolutamente quelli che non sono capaci di guidare Ma ci sono altrettanti uomini che non sono capaci Sciorbole E intanto sono primo Non vi leggo più chat Che mi devo Che mi devo concentrare E vi ricordo ragazzi che Grazie mille per essere stati qua La prossima live ci sarà domani verso sempre 12.40 E alle 15.30 Tutti dalla Wonder Fai live da PlayStation 4 giusto? Si mi sa di si Perché prima no Accendo il Mac Faccio partire Streamlabs Accendo la PlayStation Sono lì tutto tranquillo e dico Ok Perché non parto un cazzo Ho acceso il programma Si sarà buggato qualcosa Dopo due minuti che sono lì a guardare Vedo Ah È vero Se non attacco la scheda d'acquisizione Con i cavi È un po' difficile che partano Eh Porca troia Ah Dai che sono primo Ma che giorno è oggi? Eh Con una macchina che Sono più un attimino Perché la Scirocco qua L'ho utilizzata molto in questi giorni Anche su altri circuiti Non so Ho più la mano Comunque Signor Buddha Buona dozza Wonder A dopo Mi senti da lontano Lontano Signor Buddha Cambi un po' Idea Sulle donne al volante Si vada a vedere Danica Patrick Che è anche un bel pezzo di figliuola Che è davvero bravissima Lasciando perdere Che fa le gare Buona dozza Se dopo Non mi senti più Wonder Perché ho finito la live Non perché magari Si è scazzato qualcosa No No figa No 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 Cercavo No problem Comunque batte e vede Danica Patrick Perché merita Si chiama Danica Patrick Si Io me la ricordo in Siga Io star racing Vaffanculo Ho buttato via la gara Perché sono un coione Esatto esatto Ma da lontano Ah Merdazza Questa non è brutta come canzone Soprattutto perché Come nella realtà Mai guardare altro Quando si guida Ragazzi Mai stare col cellulare O con Il Mac A guardare la chat Ma questa non è brutta come song È molto tunze tunze Ciao Nightbot Malandrino E ti ho detto Dove E ti ho detto Tre volte E la sete Di nuovo Plastica per il sociale E quando andate in moto Il casco Sempre Ah Vaffanculo Che ho sbagliato La curva Il 0-3 Dio E dai Sono partito secondo Finisco secondo A meno che A meno che Insomma Sciorbole Senti il sound E dopo come ho detto Sono curioso di vedere Se poi nel VOD Siccome tutte le canzoni Qua di Gran Turismo Sono sotto licenza Voglio vedere se Se me le muta Buona giornata Luca Grazie mille Dell'host e di tutto Ciao Grazie grazie mille E buon venticello Aromatico D'Olanda Cazzo ho detto Con una macchina Un attimino Più performante Diciamo Che ce l'abbiamo fatta A conseguire Un risultato Un attimino Più consciono Alle nostre virgolti Primo posto è arrivato Il signor Nightcapital Sudafrica Secondo posto Si è arrivato Plastica Terzo posto Si è arrivato Cazzo eh Speedy Crash Sciorbole Creeping 5 centro 4 cube 5 centro 4 cube